in una piccola fattoria viveva una dolce famiglia di anadri mamma anatra sedeva sopra le uova aspettando che si schiudessero le uova che dovevano schiudersi erano esattamente sette un bel giorno di sole le uova iniziarono a schiudersi non molto tempo dopo sei piccoli anatraccoli nacquero gli anatraccoli cercarono da subito di adattarsi al nuovo mondo facevano quack e correvano intorno a mamma anatra l'uovo più grande però ancora non si schiudeva del tutto e mamma anatra cominciò a preoccuparsi temendo che ci fosse qualcosa che non andava così decise di aspettare ancora un po' e alla fine anche l'uovo più grande si schiuse molto confuso il povero anatroccolo cominciò a guardarsi attorno e piccolo si accorse che anche la mamma e i suoi fratellini erano un po' confusi perché questo anatroccolo in particolare non somigliava agli altri era un po' più robusto degli altri e aveva le piume grigie e bianche gli anatroccoli cominciarono a ridere di lui che brutto che sei non assomiglia affatto a noi non capisco come mai non assomiglia affatto ai tuoi fratelli bruto bruto sei sei brutto qualche tempo dopo gli anatroccoli erano cresciuti ma il brutto anatroccolo era molto più grande degli altri e anche il colore delle sue piume era completamente diverso sei cresciuto così in fretta ma perché sei sempre così diverso? Il tempo passava e il brutto anatroccolo divenne un anatroccolo molto diverso e triste. Nessuno dei suoi fratelli voleva giocare con lui. Non giochiamo con te perché sei brutto! Tutti gli altri animali della fattoria si prendevano a gioco di lui. Brutto anatroccolo! Brutto anatroccolo! Gna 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 gna! Brutto anatroccolo! Brutto anatroccolo! Mamma anatro da parte sua stava facendo del suo meglio per proteggerlo. Mio povero anatroccolo, perché sei così diverso dagli altri? I giorni passavano e il povero brutto anatroccolo si sentiva malissimo. Piangeva silenziosamente tutta la notte, pensando che nessuno l'avrebbe mai voluto. Perché sono così brutto? Perché non posso essere come gli altri miei fratelli? Un giorno, dei cacciatori si avvicinarono al lago dove vivevano. I cacciatori iniziarono a cacciare gli anatroccoli che avevano visto. Mentre mamma anatro stava cercando il cibo per i suoi anatroccoli, fu presa dai cacciatori. Il povero brutto anatroccolo, non sapendo cosa sarebbe successo, aspettò il ritorno di sua madre. Il povero anatroccolo non sapeva cosa fare. Allora provò ad avvicinarsi al cane, ma lui gli disse di andare via. Via, via, nessuno dovrebbe vedermi parlare con un anatroccolo brutto come te. Poco tempo dopo, si avvicinò al pollo. Ma anche il pollo lo prese in giro. Persino io sono più bello di te. Il brutto anatroccolo era molto triste. Nessuno mi vuole qui. Se la mamma non torna, non c'è nessuna ragione per me di restare in questa fattoria. Uffa. Quella mattina, il brutto anatroccolo lasciò la fattoria. Nuotò dall'altra parte del fiume. Fece la stessa domanda a tutti gli animali che incontrava lungo la strada. Conosci qualche anatra che mi somiglia? Conosci qualche anatra che mi somiglia? Conosci qualche anatra che mi somiglia? Mette la stessa risposta da tutti. Nessuno aveva mai visto un'anatra così brutta prima. Il povero anatroccolo riprese il suo viaggio e raggiunse un altro lago dove era già stato tempo prima. E fece la stessa domanda alle oche. Non dovresti stare qui. Ci sono i cacciatori qui intorno. Veloce, vai via, ora! Vai, forza! Il brutto anatroccolo allora se ne andò via. Poco dopo apparve un altro lago. Questa volta era tutto solo. Non c'era nessuno intorno. Bene, allora se nessuno mi vuole mi nasconderò qui per sempre. Ecco. Passarono i mesi. Anche se era da solo, era molto felice. Un giorno vide uno stormo di uccelli bianchi e dal collo lungo migrare verso sotto. Li guardò con ammirazione. Oh, come sono belli! Vorrei tanto essere come loro, eh già. Arrivò l'inverno e cadde la prima neve. Il brutto anatroccolo si innamorò alla vista della sua prima neve. Giocava e dappertutto era coperto di neve. A causa dell'aspra nevicata, il brutto anatroccolo aveva difficoltà a trovare del cibo. Così si spostò in cerca di cibo. Era infreddolito e stanco. Nel frattempo incrociò un fattore. Il fattore fu dispiaciuto per lui e gli diede la sua giacca. Poverino, ma stai morendo di freddo. Tranquillo, ti porterò a casa e mi prenderò cura di te fino a quando non crescerai. Il fattore fece come aveva detto e si prese cura di lui. Quando arrivò la primavera, il brutto anatroccolo era cresciuto in salute. Per potergli dare lo spazio per muoversi, il fattore decise di lasciarlo ad un lago. Ancora una volta da solo, dopo che fu passato un po' di tempo, il brutto anatroccolo vide il suo riflesso nell'acqua. Ma fu meravigliato da ciò che vide. All'inizio non riuscì a riconoscere se stesso. Pensò che ci fosse qualcun altro dietro di lui. Così aprì le sue ali e notò che il riflesso faceva la stessa cosa. Allungò il suo bel collo e ancora una volta il riflesso copiò i suoi movimenti. Così capì che quel meraviglioso uccello era proprio lui. Quanto sono cambiato! Somiglio proprio a quegli uccelli nel cielo che ho visto quella volta. Devo tornare a casa e farmi vedere. E così fece. Mentre nuotava nel lago, incrociò un gruppo di cinghi. Visto che era uno di loro adesso, lo presero insieme a lui. Il brutto anatroccolo viaggiava in compagnia e gioia con i cinghi. Un ragazzo al rifugio del lago urlò ai suoi amici quando vide i cinghi. Ehi! Guardate quel giovane cigno dietro a tutti gli altri! È il più bel cigno che abbia mai visto! Eh sì, fin dall'inizio, infatti, lui era un cinglio. Era solo stato un uovo sfortunato che si era mescolato per caso fra le uova di anatre. Ma ora era con la sua vera famiglia. E davanti a lui aveva una bellissima e felice vita. La sua vera famiglia. La sua vera famiglia. La sua vera famiglia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.